Bravaci, se vuoi sentirti io, bravaci, bella volta ancora su dai, bravaci, non darne il vertinare. Quando tu sei un po' delusa delle cose in cui credevi, quando tu ti senti stanco e non hai voglia di far niente, non buttare via i tuoi sogni, un giorno si avvereranno, tu lo sai. Arrapicandoti sulle scale, un grattacielo senza fine, tu cerchi di arrivare in cima per diventare il primo. Ci sono migliori modi di essere felici, ma quello che più conta è che ora tu ci proverai. Provaci, se vuoi sentirti io, provaci, bella volta ancora su dai, bravaci, non arrenderti mai. Grazie a tutti. Ci siamo. Eccolo là. Il templo non è un teatro come gli altri, è una specie di mito. Davvero, quando un cantante riesce finalmente a cantare al templo, significa che è arrivato al vertice della carriera. Stasera al templo un canto io. Stasera torno in scena dopo un lungo periodo di assenza. Già, perché avevo deciso di smettere con la musica, ma poi Tumba, il mio manager, mi ha convinto. Mi ha ficcato in un'ambulanza per paura che i miei ammiratori mi spogliassero vivo. Ed eccomi di nuovo qui. Gli ammiratori, che parola cretina. Come se uno come me fosse migliore degli altri, tanto da poter essere ammirato. Ma io non mi sento migliore di nessuno. Sono un ragazzo come gli altri, con un sacco di casino in testa. Proprio come tutti. Bentornato a casa, Daniel. Ciao, Tumba. Vedrai, sarà una serata memorabile. Ricordati che ero il manager degli Orazzi e Curiazzi quando scesero in campo. Anche quella fu una serata memorabile. Ti senti bene? No. Come mai? Non lo so, non mi riesce. Tieni, prendi una sigaretta. Non mi piace vederti nervoso. Sai, una volta ho sentito dire che i ciechi non amano fumare perché non possono vedere il fumo che esce dalla bocca. Dicono che il vizio del fumo sia tutto lì. Per smettere, basta fumare con gli occhi chiusi e dopo un po' ti passa la voglia. Ma che cavolo stai dicendo? Giuro. È un sistema garantito. Sei sempre il solito bugiardo. Ho paura, Tumba. Sento che non ce la farò. Palle! Io ti dico che stasera tu salirai su quel palcoscenico e canterai. E avrai un successo fottuto. Hai capito? Ficcatelo bene in testa. Tornerai ad essere il Daniel di prima. E la gente batterà le mani. Griderà il tuo nome. È al diavolo le crisi esistenziali e le nevrosi. Quello che conta è essere primi, unici. E tu lo sei, Daniel. Tu stasera ce la farai. Devi farcela. È strano. Ricordo perfettamente il giorno della mia prima audizione. È passato un sacco di tempo, ma sembra ieri. Allora ero un giovane sconosciuto, con molte illusioni. E tutto quello che chiedevo dalla vita era di diventare un cantante vero. Uno di quelli che cantano nei dischi. Così, a forza di insistere, riuscì ad approdare alla Koch Records. Ma quando mi ritrovai nella sala d'aspetto assieme agli altri, pensai che non ce l'avrei mai fatta. Coraggio, amico, il grande capo ti aspetta. Non perdiamo tempo, Giovanotto. Siediti. Immagino che sei venuto qui per cantare. Sì, signore. Allora canta, ragazzo. Tu canti e io ascolto. Non so se rendo l'idea. Volevo chiedere se... Cioè, di solito io canto accompagnandomi con la chitarra. Lo fanno in molti. Non è una trovata travolgente. No, pensavo che lei volesse... Insomma, credevo che lei volesse farmi cantare e basta. Allora canta, grazie. L'isci da un cielo che è una rosa in marcia Da sai chiù belle è una giornata so Da bocca so io, più frescarei in viola Io già volessa senterò che innamorate me Ah voglio bene, ah voglio bene assai L'isci da un cielo che vuoi e non ne scordi mai E la passione più forte da te Che mi tormenta l'anima e non me fa campare Suona gentile Sospiro mia carnale Io ti cerco con malaria Che voglio bene campare Come ti chiami? Daniel Pensi di poterti fidare di me Daniel Fidarmi come? Se ti fidi posso fare di te un cantante famoso Le dispiace ripetere l'ultima frase? Hai una voce che riempie il silenzio Questa è la cosa più importante Una bella voce che non riempie il silenzio non serve a niente Ma tu riempi il silenzio Allora Daniel, ti va di diventare famoso? È solo una domanda Non voglio agitarti Sì, penso di sì Perché? Non lo so, forse perché Mi sono stancato di alzarmi la mattina incazzato E di andare a letto la sera sempre incazzato Credo che quando uno diventa famoso La pianta di sentirsi incazzato Non è proprio così Quando si diventa famosi E ci si incazza per continuare ad esserlo Ti spaventa? Un po', ma non è che mi terrorizza molto Anzi, non mi terrorizza affatto E cos'è che ti terrorizza? L'idea che i sogni non si realizzano mai Sbagli Con me i sogni si realizzano sempre E sai perché? Perché li fabbrico io Io posso manovrare il vestito Decidere il futuro Posso pescare nel mazzo La carta magica della felicità E del successo La carta magica L'acta di sentirsi nel sociology E del successo Al città La carta magica Si se volguessano sempre Si mi distretto Siгля attraction is Voci Ab off Abu Abursi E Bah Ad E Ad lo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Senza storia e senza età, eroi di un sogno. Noi stanotte è il figlio delle stelle, ci incontriamo per poi perderci nel tempo. Noi stanotte è il figlio delle stelle. Noi avvolti dalle ombre, non ci amiamo. Io non certo ricambiarti, so che non potrò fermarti, tu per la tua strada vai. Addio ragazza, ciao, io non ti scorderò, dovunque tu sarai, dovunque io sarò. Noi siamo figli delle stelle, figli della notte che gira intorno. Noi siamo figli delle stelle, non ci fermeremo mai perché andiamo noi. Noi siamo figli delle stelle, senza storia e senza età, eroi di un sogno. Noi stanotte è il figlio delle stelle, ci incontriamo per poi perderci nel tempo. Noi siamo figli delle stelle, figli della notte che gira intorno. Noi siamo figli delle stelle, noi siamo figli delle stelle, non ci fermeremo mai perché andiamo noi. Noi siamo figli delle stelle, senza storia e senza età, eroi di un sogno. Noi stanotte è figli delle stelle, ci incontriamo per poi perderci nel tempo. Noi stanotte è figli delle stelle, non ci fermiamo. Noi stanotte è figli delle stelle, ci fermiamo la notte. Ciao Daniel No, ti prego Ora non ho voglia di parlare con nessuno Sono due giorni che ti cerco Stavo in pensiero Senti, io sono tanto in pensiero per me Quindi ciao Di solito ti fa piacere quando chiamo Senti, ma se non so nemmeno come ti chiami Non so chi sei Sono due mesi che mi telefoni Non t'ho mai visto in faccia Però è questo che ti diverte, no? Dove sei ora? Sono a letto, nuda E tu? In una vasca da bagno Vestito Senti voce amica Che ne dici se stasera ci vediamo? Ti invito a cena Ok, ma il ristorante lo scelgo io Ciao Ciao Daniel Ti stavo aspettando Ti aspettavi una ragazza più sofisticata, vero? Beh, un tantino più alta Diciamo 30 centimetri più alta Ho avuto questa impressione dal tuo modo di parlare al telefono Lo so, sono estremamente matura per la mia età Ho una voce micidiale Hai ordinato tu? Sì, a me piace da pazzi la torta con la Coca Cola Sai, ti ho visto in scena una sera E mi hai fatto sballare In che senso? Sei sexy Ho cominciato a sognarti di notte E mi sono detta che dovevo conoscerti a tutti i costi Beh, eccomi qua Sei micidiale anche quando non sei in scena Non sono per niente delusa Tu sei deluso? No, anzi mi piace Tu mi trovi terribilmente fredda? No, affatto Mia madre invece mi trova terribilmente fredda Me lo dice quasi tutti i giorni Ma non è vero Io sono il tipo che si innamora Sono romantica Solo che mia madre queste cose non le capisce Lei è più il genere materialista Per esempio Quando le ho detto che mi sono innamorata di te Si è messa a ridere Come innamorata di me? Si, sono pazza di te Mi tagliere le vene per te No, ti prego non farlo No, non lo farò Era solo un modo di dire Però certe volte mi piace dirlo Quando uno dice che si taglia le vene fa fico Senti Che ne diresti se noi due ci sposassimo? No, non funzionerebbe Io sono romantica Ma anche estremamente indipendente Avere un uomo sempre tra i piedi è micidiale Beh, allora diventiamo amici D'accordo, diventiamo amici Il rapporto potrebbe essere più rilassante Allora Brindiamo alla nostra amicizia Alla nostra amicizia C'era ancora una cosa che volevo dirti Se vuoi puoi darmi anche un bacio 624 624 cosa? Sigarette La festa è riuscita anche senza il padron di casa Non mi chiedi dove sono stato? Affari tuoi Io so che alla tua età ci si sente a disagio fra la gente Però per sfondare bisogna farci il callo E tu alla mia età che facevi? Lavoravo 17 ore al giorno Ma invece di dimagrire ingrassavo E come hai fatto a sfondare? Perché a forza di lavorare mi si è ingrassato anche il cervello Secondo te quanto durerà? Che cosa? Il mio successo Durerà Costi quel che costi Aveva ragione Tumba Una carriera importante costa moltissimo Per restare sulla cresta dell'onda a volte devi venderti l'anima Rischiando di diventare un pupazzo E di vero, di semplice non rimane più niente Né l'amicizia, né l'amore Che ore sono? A 5 del mattino E il tassi va via veloce Lasciandomi con tutte le valigie In un alberto del centro Io prendo la mia roba dentro dentro Il portiere messo nel sonno Un leggero rumore di tacchi E per incanto arriva lei Noi due sono in ascensore Io e te senza parole Negli occhi tuoi Sulle segreti da scoprire Una sigaretta e poi compare il mondo Intorno a noi Siamo solo in ascensore Io e te senza parole Un incontro che mai più potrà scortare E il tuo viso sconosciuto Che riporta sul cuscino Gloria Ti ricordi ancora Tu sei uscita dall'alba Ed eri fresca come la rugiada Quella alberto in centro Dove tutto dorme Alle 5 del mattino Tu mi hai detto Con l'aria un po' sorpresa Per favore No, non posso C'è qualcuno Che mi aspetta Noi due sono in ascensore Io e te senza parole Negli occhi tuoi Sulle segreti da scoprire Una sigaretta e poi scompare Il mondo Intorno a noi Siamo solo in ascensore Io e te senza parole Un incontro che mai più potrà scortare E il tuo viso sconosciuto Che riporta sul cuscino Di un po', a cosa stai pensando? Mi stavo chiedendo se Tutte le ragazze che salgono con te in ascensore Finiscono nel tuo letto E' pazzesco Anch'io mi stavo chiedendo la stessa cosa Chissà se va a letto con tutti quelli Che salgono con lei in ascensore No, tu sei il primo Te lo giuro E tu sei la prima Giuro Qualcuno che ti sta aspettando, vero? No Ma che ti importa? Come si chiama? Ti interessa così tanto saperlo? Mi ero scordato di dirti che sono molto curioso Anch'io sono molto curiosa Che vuoi sapere? Come ti chiami? Io mi chiamo Daniel Io mi chiamo Gloria Io mi chiamo Ciao a tutti Casa Blanca Casa Blanca Casablanca, Casablanca, Carnevale in San Pò, per l'estate danzando a Casablanca con te. La città di notte accende le sue luci, luci al neopente. È per me ? Sì, è una certa gloria. Passamela, rispondo di qua. Ciao, gloria. Come va ? Ma no che non disturbi, figurati. Certo, ci vediamo più tardi, eh ? Sì, amore. Sì, certo. Vengo a prenderti appena finisco. Sì. Basta ragazzi, per oggi abbiamo finito. Ok, allora si va. D'accordo. Andiamo via. Anch'io voglio rivederti. Ciao, Tumba. Molta, moltissima. Sai, avevo paura che non avresti chiamato. Certo. Certo che ti ho pensata. Sì, stavo registrando una nuova canzone. Come speriamo che sia bella. È bellissima. No, bellissima come te. Allora è orrenda. Scema. Certo, come vuoi tu. Ciao. Hai mandato via tutti. Chi è questa Gloria ? È una mia amica. Deve essere un'amica molto importante per farci sospendere una registrazione. Gliel'ho detto io di chiamare. Le ho detto sei così importante che puoi farci interrompere la registrazione. Già. E lei ti ha preso alla lettera. Non è vero, Daniel ? Che è successo ? Ti sei innamorato ? Sì. Ma Gloria non è una ragazza qualunque. Non so. C'ha qualcosa di diverso. Cosa ? Tre tette invece di due ? Scommetto che è anche bella. Ci puoi giurare. Comunque non era previsto nei patti. Cosa ? Che tu ti innamorassi di una certa Gloria, bellissima e con tre tette. Perché ? Perché nella trama del nostro copione ci sono soltanto tre personaggi. Tu, io e il pubblico. Beh, visto che tu sei il mio produttore, trovo una parte anche per Gloria. Dipende. Dipende da cosa ? Devo prima capire se lei è la fata buona o la strega cattiva. Ciao. Eh, Gloria, questo è tumba. Sono la sua anima nera. Daniel mi ha riempito la testa parlandomi di lei, lo sa ? Quando l'ho conosciuto ero un ragazzino spaurito. Adesso che è diventato importante si dà un sacco di aria. Daniel mi ha detto che lei fa la foto modella. Credo che per una foto modella il modo migliore per fare carriera sia quello di farsi vedere in giro con una persona importante. Io faccio questo lavoro perché mi piace, non per andare in giro con le persone importanti. Lei ha mai sentito parlare di una foto modella che va in giro con un morto di fame e che poi faccia carriera ? Dipende da che cosa intende per carriera. Il successo. Di cos'altro stiamo parlando ? Lei cerca il successo disparatamente. Si capisce da come si veste, da come sorride, da come si guarda intorno. Tumba, sta zitto, ti prego. No, lascialo parlare, Daniel. A me piace la gente che dice quello che pensa. Io le sto antipatica, non è vero ? E le stavo antipatica ancora prima che mi conoscesse. Lei non mi ha fatto antipatica. È soltanto bugiarda. Quando dice che le piace il suo lavoro, è bugiarda. D'altronde non saprebbe cos'altro fare. Francamente non ce la vedo a lavorare sopra un cervello elettronico né a insegnare fisica all'università di Cambridge. A Daniel, lei ha detto che ha 24 anni. Anche questa è una bugia. Lei ne ha almeno 28. 29. Che altro vuol sapere ? In quanto tempo spera di arrivare sulla copertina di una rivista di moda che sto frequentando le persone importanti. Ah, è questo che pensa. Pensa che sto cercando di intrappolare la sua meravigliosa creatura. Perché non me lo chiede direttamente ? A che serve ? Non ha ancora detto la verità su niente, perché dovrebbe cominciare proprio adesso. Già, perché ? Lasciala andare. È per il tuo bene. Non ho chiesto la tua approvazione. Una come quella non si innamora così di punto in bianco. A meno che non abbia qualche scopo ben preciso. E tu devi pensare alla tua carriera. Al diavolo la mia carriera. Ma sì, forse ha ragione lui. Io rischio di essere solo un peso per te. Guarda, Daniele, è meglio lasciar perdere. E in fondo la nostra è una storia cominciata in un ascensore. Ecco, io sono arrivata al mio piano e scendo. Tu invece continui a salire. Non me ne frega niente, Gloria. Andiamo su insieme. A presto, poi. A presto, poi. A presto, poi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mi piacerebbe avere i capelli più lunghi. Sono stufa di vedermi così. Ascolta, è la storia di una donna bianca e misteriosa, come la luna. Per il momento c'è solo l'inizio. Senti. Carina. Oddio, com'è tardi. Ho tante di quelle cose da fare oggi. Amore, mi prendi quella roba lì sul divano? No, Daniel, ti prego, ti prego, no. Devo scappare, altrimenti quelli mi sparano. C'è un fotografo che è venuto apposta per me dal Giappone, figurati. Non posso assolutamente farlo aspettare. I giapponesi hanno molta pazienza. Questo no, lo pagano mille dollari l'ora. Ah, ricordati, stasera siamo a cena da Margot. Vedrai, sarà divino. Vengono tutti. Ciao. Sogni miei, luna, donna, luna, tu. Sogni miei, luna, donna, luna, tu. Nell'ombra tu mi appari nuda, misteriosa a sé, e magico l'amore che mi dà. Oh, se tu parla molto così bello, mi fai viaggiare, sai. Con te lontano, mille anni luce mi trascinerà. Ma ecchi di silenzio, fino all'alba danzerà, e cosmici diamanti in fondo ai tocchi miei vedrà. Stanotte o mai, amami finché morrai, donna luna. Stanotte o mai, amami e saprò chi sei, donna luna. Oh, se tu mi fai l'amore così bene, mi fai viaggiare, sai. Con te lontano, mille anni luce mi trascinerà. Vestirando il tuo amore, fino all'alba danzerà, e cosmici diamanti in fondo agli occhi miei vedrà. Stanotte o mai, amami finché morrai, donna luna. Stanotte o mai, amami e saprò chi sei, donna luna. Stanotte o mai, amami finché morrai, donna luna. Stanotte o mai, amami e saprò chi sei, donna luna. Stanotte o mai, amami e saprò chi sei, donna luna. Stanotte o mai, amami e saprò chi s?' non ne combino mai una giusta e tumba già sei proprio un disastro mi hai fatto stare sveglio tutta la notte col cuore in gola è come se avessi dormito moltissimo mi sembra tutto così lontano ti hanno imbottito di sedativi ascolta daniel ho paura che dovrei smettere di cantare per un po mi sembra una soluzione fantastica ho già distretto le serate annullato i contratti il medico dice che è assolutamente bisogno di riposarti perché non ti fai venire un bel collasso anche tu così ce ne stiamo un mesetto in clinica assieme senza fare un cazzo e per campare ci vendiamo tutti questi fiori l'ho sempre detto che uno quando sfonda diventa stronzo ma ti pare che io posso stare un mese in clinica senza far niente e perché io dovrei farlo perché se non lo fai schiatti stai cercando di spaventarmi no io sono uno sporco uomo d'affari e se tu schiatti perdo un sacco di soldi sei un figlio di puttana tu hai bisogno di riprendere fiato daniel ho deciso di mandarti in un posto lontano e tranquillo dove te ne sarà in pace a curarti nessuno ti romperà l'anima e tu avrai tutto il tempo per scrivere nuove canzoni ricominciamo da capo daniel e stavolta senza fretta devi dimostrare al pubblico che sei ancora il migliore come prima mi spremi come un limone adesso ti intenerisce sulla mia salute cosa c'è dietro la civiltà dei consumi ma giuro che non l'ho inventata io però tu hai inventato me ok seguirò il tuo consiglio tumba andrò a riprendere fiato a proposito ha telefonato gloria voleva sapere come stavi se ritelefona dille che sono morto ma come daniel non era una grande storia d'amore tumba tu sei uno sporco uomo d'affari di amore di sentimenti non ne capisci niente scrivimi delle belle canzoni e tutto quello che voglio dalla vita grazie a tutti Grazie. Ciao, Daniel. Gli amici mi chiamano dottore, ma giuro che non ho mai messo piede né in una clinica né all'università. Tumba mi ha parlato molto di te. Ah, sì? E che ti ha detto quel vecchio ippopotamo? Che sarai il mio angelo custode. No, sarò il tuo diavolo custode. Ma stai tranquillo, avrò cura di te. No, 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 no. Se ti devi concentrare e scrivere musica, questo è il posto che fa per te. Ma. Dai, Daniel, rilassati. Un po' d'aria di mare ti farà bene. Sai che quando parli così sembri proprio un dottore vero? Ha, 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 ha. Hm? Ah. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un camere, un cameriere e due clienti. Tanti anni fa quest'albergo era un posto alla moda. Ci veniva un sacco di gente importante. E dopo che è successo? È cambiata la moda. Adesso sono rimasti Herman, sua figlia e qualche fantasma. Senti, la sera qui che si fa? Si dorme. Senti. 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 Ciao. Mi hai fatto paura. Da dove vieni? Ho fatto un giro sulla spiaggia. Di notte il mare è molto più bello. Ci vado spesso. Come si chiama? Alberto. Mi piacciono i cani con i nomi da uomo. Ma che fai lì solo al buio? Mi diverto come un pazzo. Davvero, sai, quando sto da solo al buio, io mi esalto. Di un po'. Ma qui è sempre così esaltante la sera. In che senso? E che ne so, il buio, il mare. A me tutto questo silenzio mi rompe i timpani. A me piace. Io invece odio il silenzio. Ma non è tutto. Odio gli alberghi vuoti, odio le passeggiate sul mare. Odio i cani con i nomi da uomo. Ecco, il punto è che a me piacciono i cani con i nomi da cane. Buonanotte. E poi odio la gente che va a letto presto. Con te mi annoio. Allora, cambiamo discorso. Quanti anni hai? Che ti importa? Venti? Ventuno? Ventidue? Ventiquattro? Hai saltato i ventitré. Ventitré? Ti diverte prendermi in giro? Ma io non ti sto mica prendendo in giro. Sto solo cercando di fare amicizia. Allora perdi tempo. Io odio la gente che cerca di fare amicizia con me quando sono. Ma che fai, Daniel? Ti vuoi becchiare una polmonite? Dai, tornatela a letto. Non ho sonno. Se vuoi, ti posso dare un tranquillante, eh? Sono stufo di starmene in questo posto. Non ci resisto, divento pazzo. Hai solo bisogno di dormire. Domani ti sentirai meglio. Ma perché tumba mi ha mandato in quest'albergo assurdo? Ma chissà, forse perché si era rotto le scatole ad avere un rompicoglioni come te sempre tra i piedi. Quel maledetto campanello. Ogni volta che suono mi paralizza. Davvero. Ogni volta che mi avvertono di prepararmi per entrare in scena ho paura. E in più stasera sento proprio che non ce la farò. Rientrare in scena dopo tanti mesi di assenza è terribile. Salve, Daniel. Bentornato. Salve. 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 Sera. Salve. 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 Buonasera. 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 Lontana, oggi lo sento, ed in silenzio chiamo il tuo nome, sei come un sogno che ogni notte aspetto. Lontana, oggi lo sento, ed in silenzio chiamo il tuo nome, sei come un sogno, sei come un sogno, sei come un sogno. L'autunno è breve, l'inverno muore, la primavera asciuga il mio sudore, l'estate non ho più due notizie, e intanto ho scritto una nuova canzone, come vorrei mi vederti amore. Lontana, oggi lo sento, ed in silenzio chiamo il tuo nome, sei come un sogno, sei come un sogno, sei come un sogno, sei come un sogno. Ma che sei matta a fare il bagno con questo Fred? Lontana, oggi lo sento. No, aiuto! Aiuto! No! Aiuto! Ma lo sai che sei proprio scemo? Per venire a salvare te, per poco non affogavo io! E' così dolce l'amore, insieme a te sulla sabbia, in questa notte di stelle. Tutto mi sembra magia, lontano dal mondo, nella mia isola con te. Io non sono più solo, tu vivi dentro di me. Io non vedevo che sia stessa, pura come te, ma ora che sto rincontrando, sei qui dentro di me. Vai, vai sempre più! Vai, vai sempre più! Vai, vai sempre più! Vai, vai sempre più! Per sempre! Come te, ma ora che sei presente! Come te! Vai, vai sempre più! Nella mia isola con te, io non sono più solo, tu vivi dentro di me. Io non vedevo che non stai sento pura come te, ma ora che torno incontro a un bosco qui dentro di me. Per sempre tu, tu vivi dentro di me, per sempre tu, tu vivi dentro di me, per sempre tu, tu vivi dentro di me. Ma lo sai che canti bene? Certo, è il mio mestiere. Vuoi dire che canti anche in pubblico? Pensa, una volta ho cantato davanti a 50.000 persone, sai, io sono un cantante famoso. Deve essere bellissimo. Cosa, essere famoso? No, fare il cantante. Io invece sono suonata come una campana. Anch'io? Come anche tu? No, mica con la musica, con la gente. All'inizio sbaglio sempre tono. Per esempio con te l'altra sera ho sbagliato tono e mi dispiace. Attento, io odio le persone che dicono mi dispiace. Che sono? Libri. Questo lo so, ma cosa? Medicina. Da grande farò il chirurgo, guarirò la gente e tutti mi vorranno bene. Hai bisogno d'affetto? No, ho bisogno di lavoro. Il nostro patrimonio sta andando a rotoli. A cosa stai pensando? E tu? Ma rispondi sempre alle domande con altre domande. Pensavo che sono tre minuti che parliamo senza litigare. Era tua madre che aveva gli occhi verdi. Mia madre è morta tanti anni fa. Io ero piccola, ricordo che mi raccontava delle storie bellissime. Qui ci viveva un pittore. Aveva tre mogli e dieci figli, una vera tribù. Ogni tanto d'estate qualcuno dei figli ritorna. Ma hai gente strana che non parla con nessuno. Non ti è mai venuta voglia di andartene via di qui? Sì, qualche volta. Ma mio padre si rifiuta di abbandonare l'albergo e io non voglio lasciarlo solo. Insomma, sei quello che la gente chiama una brava ragazza. No, sono una ragazza e basta. No. Perché? No. Perché? No. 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 Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. e poi? mi spoglierebbe. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. La solitudine. a tutti. e come lo sapevo, e ma... preferisci? amare o essere amare, non lo so. ma... di un po'... non te l'ha... e... a tutti. a tutti. e... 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 ... Tumba, io sono morto, l'hai scritto, l'hai scritto, l'hai scritto. e... Barbara, barbara... Dov'è, barbara? se n'è andata. che significa? potrei... e... e... io sono proprio... ragazzina di provincia, e... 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 daniel, tu sei... e... e... che... e... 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 tu sei... e... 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 ... ... ... ... e... e... ... e... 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 e...